Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 29, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 7, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 31, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 21, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 14, rosso 14, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 8, nero 8, nero Fate il vostro gioco, grazie 8, nero 8, nero Fate il vostro gioco, grazie 11. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 13. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 17. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco Grazie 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 Grazie